Un vero virtuosismo tecnico, musicale, lo sentirete voi stessi. Il brano si intitola The Typewriter, lo scrittore di type, i type sono i caratteri della macchina da scrivere, quindi sarebbe la macchina da scrivere, appunto di Leroy Anderson, che è un brano scritto appunto dall'autore americano nel 1950. È un pezzo strumentale innovativo. Il suo nome deriva dal fatto che l'esecuzione richiede appunto una macchina da scrivere che viene utilizzata in scena. I veloci e fluttuanti battiti, intervallati dalla campanella con il ritorno del carrello, richiedono una particolare attitudine e sufficiente flessibilità del polso, che secondo l'autore è caratteristica tipica dei batteristi e non certo dei dattilografi. Questo brano è considerato uno dei pezzi più arguti e più intelligenti del repertorio orchestrale e questa sera abbiamo il piacere e l'onore di ascoltarlo. Un altro applauso, prego. Siamo sicuri che il comandante di stazione la sa suonare? Siamo sicuri, però la facciamo.